credo che tu stia esagerando. Io non ho mai conosciuto un tarlo che si preoccupò. Ti dico che l'equipaggio è preoccupato. Uno di loro ha persino detto che ti avrebbero tagliato la gola. Ma no, è impossibile. Devi aver capito male. I miei uomini mi adorano. Salve, ragazzi! Figata Cicova! Oh, un momento, ho avuto un'idea. Lo dice anche la storia e sarà sempre così. Gli eroi di cui hai memoria sono dei naviganti, sì. Oh, la vita di mare è stupenda perché è quella che fa per me. La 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 la. Oh, la vita di mare è stupenda perché è quella che fa per me. Il pericolo amiamo, dei rischi corriamo, e il motivo lo sai qual è. È vero! Ulisse era un audace che più audace non si può. In barba qualche trace nardando a casa ritornò. La vita di mare è stupenda perché è quella che fa per me. La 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 la. Oh, la vita di mare è stupenda perché è quella che fa per me. Il pericolo abbiamo e dei rischi corriamo, e il motivo lo sai qual è. È la vita migliore che ci sia. I romani per davvero, non sprecando neanche dardi, conquistarono l'impero con dei marinai gagliardi. Oh, la vita di mare è stupenda perché è quella che fa per me. La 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 la. Oh, la vita di mare è stupenda perché è quella che fa per me. Il pericolo abbiamo, dei rischi corriamo, e il motivo lo sai qual è. È la vita migliore che c'è. I vichinghi non temevano il ghiaccio invernale e sempre navigavano sotto l'aurora boreale. La vita di mare è stupenda perché è quella che fa per me. La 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 la. Oh, la vita di mare è stupenda perché è quella che fa per me. Il pericolo abbiamo, dei rischi corriamo, e il motivo lo sai qual è. Per me. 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 È la vita migliore che c'è. Una volta un navigante che temeva di cader giù, un serpente terrificante lo inghiottì. E lui non torna più. Non scherzavo. Buonanotte, è ora della nanna. Luna meravigliosa, come si dice, luna piena, rasserena. Buonanotte Picchi, buonanotte Geraldo, buonanotte Gabbiano, buonanotte Ratti, buonanotte Cosmo, buonanotte me amico, che la notte ci porti consiglio, sogni d'oro. Oh, io un sogno lo vorrei fare. Marilyn, che bello stare di nuovo con te. Mi piace davvero sognare perché posso volare. Beh, io ci ho provato. Prendimi la mano. Oh. Mi sei mancato, Picchi. Oh, beh, volare sì, ma non così in alto, eh. Non temere. Oh. Oh.
Adoro i baci. Ecco un fiore per te. Due cose belle insieme. Mamma? Non mamma. Mamma? Non mamma. Mamma? Ma come? Non mamma? Oh, Vicky. Ma che razza di sogno sarebbe? È andata via. Vicky. Questo non è un sogno, è un incubo. Dov'è Marilyn? Marilyn, torna qui. Non so cosa fare. Potrei mangiare un milione di alberi senza riavere per questo il mio amore. Che cos'è? Ti amo, Vicky. Marilyn, tu mi ami? Mi ami davvero? Oh, questo è stupefacente. Ah, è fantastico! In orbita intorno alla Terra con la ragazza dei miei sogni! Provolone piccante! Che trambusto! È un risveglio un po' brutale! Uomini di poca fede, la mia teoria era esatta! Stendete i tappeti! Tappeti? Quali tappeti? Terra, ve l'avevo detto io! E qualcuno di voi non mi aveva creduto, eh? No, era lui! No, era lui! Pensate a quanto oro! Il souvenir! E Marilyn! E provolone piccante a volontà! A sazietà, che bontà! Cibo! Guardate! Cosa vedo lì a babordo? Vedo il bordo! E tra la nebbia all'orizzonte? Quando si dice capitani coraggiosi, se fate così la giurma si ammutinerà. Un po' di contegno. Dico a voi, non vi ricordate perché siete qui? Già, il provolone piccante, eh? Che gran bugiardo, prendi questa. No, nell'acqua no. Tutti nella scialuppa. Corriamoci. Calma ragazzi, non fate così, non siate impulsivi. Ammutinamento! No, giochiamo a mosca cieca. Ammutinamento! Tutti fanno un errore prima o poi. Avanti, su ragazzi, nessuno è perfetto. Vi ho detto o no che sono allergico alla canapa? Niente paura, Colombo! Quando arriveremo vi coprirò d'oro e potrete innalzarvi sopra degli altri, di tutti gli altri, no? Non dovete innalzare me, sono io che devo innalzare voi! Cosa può fare un tarlo come me? Ma certo! Ho avuto un'idea! Aiuto, va bene! Lo scherzo è finito, ma avete considerato il fatto che se muoio voi non avete mai niente! Niente di niente, mi servo vivo! Ma che ci fate con un colombo morto? Sono qui!
Salve, mio piccolo amico, che ci fai quassù? Sono venuto a salvarti, rosicchierò la corda. Oh, non è niente male come idea, ma con la ciurma come la mettiamo? Oh. Ho sempre detto che eri un tarlo davvero intelligente. Ehi, vedo la terra, guardate, a tribordo, dico sul serio, terra, terra, ragazzi, ragazzi, guardate a tribordo, la terra, terra, mi sembra uno che dica bugia. Oh. Attento! Vicky! Tutto bene? Potrebbe andare meglio.